Paz, Shalom de Jesus Cristo. Leggiamo oggi Atti degli Apostoli, oggi 4, la prima parte, capitolo 4, la prima parte, e dice così: Pietro e Giovanni sono detenuti dai funzionari del Tempio di Israele, perché quando Pietro e Giovanni è andato a predicare lì davanti al Tempio di Gerusalemme, è guarito una persona, e poi per conta di questo loro sono stati prigionieri. Non si può fare il bene quell'epoca, ma fino oggi se si fa del bene, si fa del bene. È una persona che era paralizzata. C'era una persona che era paralizzata e Pietro ha portato la guarigione, e per conta di quello Pietro è stato prigioniero. E tu hai paura di parlare di Gesù Cristo, ma gli apostoli appena hanno aspettato il giorno della venuta del Santo Spirito, poi hanno ricevuto lo Santo Spirito. Amen, gloria a Dio. Amen, amen. E Dio sia benedetto. Hanno ricevuto lo Santo Spirito e hanno predicato e hanno fatto dei miracoli. Leggiamo. Stavano ancora parlando. Chi stava? Pietro e Giovanni stava predicando lì davanti al Tempio di Gerusalemme. Stavano ancora parlando al popolo quando sopraggiunsero i sacerdoti, il capitano del Tempio e i Sadducei. Irritati per il fatto che essi insegnavano al popolo e annunziavano in Gesù la risurrezione dai morti. I Sadducei non credevano che aveva risurrezione. Loro non credevano che aveva risurrezione. E Pietro predicava che come Gesù è risuscitato, anche tutti i cristiani, quelli che credono in Gesù, sarà risuscitato. E qui dice così: irritati per il fatto che essi insegnavano al popolo e annunziavano
in Gesù la risurrezione dai morti. Amen. Cosa è successo con Pietro? Li arrestarono e li portarono in prigione fino al giorno dopo, dato che era ormai sera. Molti però di quelli che avevano ascoltato il discorso, Pietro stava predicando. Pietro è la prima persona che predica dopo la morte e risurrezione di Cristo. E il numero degli uomini raggiunse circa a 5.000. E prima, nel capitolo 2, 3.000 persone raggiunge ai cristiani, seguaci di Gesù Cristo. Non aveva neanche questi nomi, lo so questo, ma oggi si conosce così. Ma loro diceva il Galileo, il Nazareno, il cammino, così era chiamato Gesù, nell'inizio. E che dice così: prima è 3.000 persone che raggiunge ora circa 5.000. Amen, gloria a Dio, alleluia. Atti 4:4. Molti però di quelli che avevano ascoltato il discorso credettero. E il numero degli uomini raggiunse circa i 5.000. Amen, gloria a Dio. Ha cominciato 120 persone. Poi ora 5.000 persone già. Maravilha, una meraviglia, meraviglioso. Cosa stava succedendo? Tutti i cristiani uniti, mangiavano insieme, aveva il vero comunismo tra i cristiani. Questa parola oggi si dice, questa parola vuoi ci uccidere. La religione, sia evangelica sia cattolica, si parla la parola comunismo, vuoi ci uccidere. Ma lascia spiegare, il comunismo cristiano è diverso del cristianesimo dei atei. Ci sono quelle persone che dicono che sono atei, che non credono in Dio, predica un comunismo. Ma il comunismo dei cristiani è diverso. Leggi capitolo 2 di Atti degli Apostoli, versetto 42, versetto 44, 42 e 44. Lì si parla che era tutto in comune, c'era un comunismo tra i cristiani, ma è un comunismo diverso dal mondo. Non bisogna aver paura della parola comunismo. In Brasile, se um evangélico diz a parola comunismo, allora tu sei um demone. Mas se quel evangélico cristiano ci dice qualche cosa a favore del
del comunismo, ora si torna per loro un demone. Non lo so com'è qui, ma in Brasile sta una divisione grande tra destra e sinistra, e un cristiano che è di sinistra dicono che è del diavolo, loro dicono, quelli di destra dicono che quelli altri è del diavolo. Sta molto triste, è molto triste questa cosa, ma Dio viene a ci insegnare che è veramente essere cristiani. E c'era il cristiano del comunismo del bene, lo so che c'è il comunismo degli atei, ma c'è anche il comunismo dei credenti. Ma perché non c'è più il comunismo del credente in Dio, Padre, Figlio e Spirito Santo? Perché non c'è più questo? Perché doveva dare aiuto uni agli altri. Oggi la Chiesa i partecipanti della Chiesa non vogliono dare niente a nessuno. E quell'epoca quelli che era di più ricco aiutava quelli più poveri. Oggi non vogliono fare questo, per questo poi sta triste la Chiesa di quest'epoca. Ma quella prima Chiesa era tutto in comune, sta scritto. Il pane, mangiava il pane insieme, aveva tutto in comune, aiutava uni agli altri. Oggi non si può parlare più questa parola comunismo, non si può più parlare perché dicono che sei del diavolo. In Brasile è così, è triste ma è così. Andiamo avanti. Ma la prima Chiesa aveva tutto in comune, vedi Atti 2. E poi qui dice che già era circa 5.000 persone raggiunse quel gruppo che credeva in Gesù Cristo. Il giorno dopo si radunarono in Gerusalemme i capi, gli anziani e gli scribi, il sommo sacerdote, Anna, Caifa, Giovanni, Alessandro e quanti appartenevano a famiglie di sommo sacerdote. Quelle persone che appartenevano alla famiglia del sommo sacerdote, la maggior parte era i Sadducei, e loro non credevano nella risurrezione. Cosa ha fatto con Pietro? Pietro predicava la risurrezione. Loro non credevano, allora mette Pietro in prigione. Fateli comparire davanti a loro, li interrogavano con quale potere o in nome di chi avete fatto questo? Allora Pietro, pieno di Spirito Santo, dice loro: capi del popolo e anziani. Leggiamo. Allora Pietro, pieno di Spirito Santo, disse loro: capi del popolo e anziani, visto che oggi veniamo interrogarti sul beneficio
Recato a um uomo enfermo, e in qual modo ele abbia ottenuto la salute. Aquele homem que era paralisato. La cosa sia nota a tutti. Pietro stava parlando a loro. Visto che oggi veniamo interrogati sul beneficio recato a un uomo enfermo e in qual modo ele abbia ottenuto la salute, la guarigione. Amen. La cosa sia nota a tutti voi e a tutto il popolo di Israele, di Gerusalemme. Em verdade, de Jerusalém, que se falava naquela época. A tradução é mete Israel, mas naquela época se falava de Jerusalém. La cosa sia nota a tutti voi e a tutto il popolo di Gerusalemme, nel nome di Gesù Cristo, il Nazareno che voi avete crocifisso e che Dio ha risuscitato, risuscitato. Questa parola è difficile di parlare. Risuscitato dai morti. Costui vi está innanzi sano e salvo. Amen, amen, amen. Questo Gesù è la pietra che scartata da voi, costruttori, è diventata testata dall'angolo. Amen. Fino oggi Gesù è stato scartato dalla maggior parte del popolo di Israele, fino oggi. Ma avrà un'ora che Dio apri gli occhi di loro. Dio aprirà gli occhi di loro e vedranno che Gesù Cristo è il vero Messia di Nazaré. E Pietro ha detto: questo di Gesù è la pietra che scartata da voi costruttori è diventata testata dall'angolo, e nessun altro ci salvezza. In nessun altro ci salvezza. Non vi è infatti altri nomi dato agli uomini sotto il cielo nel quale sia stabilito che possiamo essere salvati. Non c'è altri nomi perché possiamo essere salvati. È appena il nome di Gesù Cristo. C'è potenza, c'è salvezza. Amen. Glória a Dio. Glória a Dio. Tutti noi bisogniamo, tutti i popoli della terra bisogna credere in Gesù Cristo, sia arabi, sia giudei, ebrei, sia gentili o quelli che sono anche atei. Tutti hanno bisogno di Gesù Cristo. Amen, amen, amen. Vedendo la franchezza di Pietro e di Giovanni e considerando che erano senza istruzione i popolani rimanevano stupefatti, riconoscendoli per coloro che erano stati con Gesù. Quando poi videro in piedi vicino a loro l'uomo che era stato guarito, non sapevano
che cosa rispondere. Quella famiglia del sacerdote non sapeva cosa rispondere, perché lì stava un uomo che era paralisato, stava guarito, amen, glória a Dio, e camminava. Li fecero uscire dal Sinedrio e si misero a consultarsi fra loro dicendo: che dobbiamo fare a questi uomini? Che cosa dobbiamo fare a questi uomini? Parlava di Pietro e Giovanni, quelli uomini sommo sacerdote del Tempio di Gerusalemme. Diceva: che dobbiamo fare a questi uomini? Un miracolo evidente è avvenuto, però per opera loro. Esso è diventato talmente noto a tutti gli abitanti di Gerusalemme che non possiamo negarlo. È perché non ci sono più miracoli in chiesa, perché quando c'è un miracolo non si può negare l'opera di Gesù Cristo. Oggi molte chiese, le persone, anche i pastori, non credono più in miracoli, non credono nel battesimo dello Spirito Santo, non credono nel dono spirituale e poi non c'è miracolo. Quando i religiosi di Gerusalemme hanno visto quel miracolo, cosa loro hanno detto? Guarda cosa loro hanno detto quando hanno visto quel miracolo che Pietro e Giovanni hanno fatto. Loro, quelli religiosi, hanno detto: che dobbiamo fare a questi uomini? Un miracolo evidente è avvenuto per opera loro. Esso è diventato talmente noto a tutti gli abitanti di Gerusalemme che non possiamo negarlo. Amen, glória a Dio. Glória a Dio. Fino ad oggi non si può negare quello che Dio fa. Ci sono delle persone che dicono che credono, ma in verità non credono e negano. E poi qui sta scritto: ma perché la cosa non si divulghi di più tra il popolo, diffidiamoli dal parlare più a alcuni in nome di Lui. Questo Lui è Gesù Cristo. Loro hanno visto un miracolo. Era visibile a tutte le persone. Cosa hanno detto? Vamos lasciare molto difficile per loro predicare. Diffidiamoli dal parlare più a alcuni in nome di Lui o in nome di Gesù Cristo. E richiamateli ordinarono loro di non parlare assolutamente né di insegnare nel nome di Gesù. Ma Pietro e Giovanni replicarono: sì, sia giusto innanzi a Dio obbedire a voi più che a Lui. Giudicatelo voi stessi. Pietro dice, in altre parole, Pietro ha detto: noi obbediremo a Dio e non a voi.
Pietro ha fatto la domanda a loro. Cosa pensi? Cosa ne pensi? Dobbiamo obbedire a voi, obbedire a Dio Padre, obbedire a Gesù Cristo, obbedire allo Spirito Santo. E cosa tu oggi scegli? È obbedire a Dio Padre o obbedire al mondo? Il mondo proibisce predicare i miracoli di Gesù Cristo. Il mondo oggi si lascia la Chiesa, ma dicono che non c'è più miracolo. Ci sono molti pastori che dicono non c'è più miracolo. No, questa è quell'epoca, non c'è più miracolo. Non c'è più i doni, non c'è più il battesimo dello Spirito Santo. Ma questo non è verità, è bugia di loro, perché loro stanno facendo la volontà del mondo. Il mondo non vuole che c'è miracolo nel nome di Gesù. Per questo è che molte chiese e molti pastori dicono di no, non ai miracoli, no, perché non vogliono essere perseguitati. Però devi prestare conto a Dio Padre per negare i miracoli di Gesù Cristo. Vieni con noi, Signor Gesù, faccia il miracolo tra noi, Signor Gesù, fino oggi. E quelli che non credono, va a chiedere perdono a Dio. Quelli che non credono nel miracolo dello Spirito Santo, io faccio una profezia che loro va a ravvederci, chiedere perdono a Dio perché non crede nel dono dello Spirito Santo. E quelli che non credono nel dono dello Spirito Santo vedranno che esiste ancora oggi il miracolo dello Spirito Santo di Dio, oggi in eterno. E amen. Non seguire questi pastori che nega i miracoli nel nome di Gesù. Non seguire questi pastori che dicono che non c'è più miracolo, che non c'è più il battesimo del Santo Spirito, che non c'è più il dono spirituale. Non seguite questi pastori, questi leader religiosi, non importa di quale chiesa, non importa se è dov'è, ma se non credono nel dono spirituale, esci fuori, cerca Gesù di verità, leggi la Bibbia, leggi Atti degli Apostoli, che vedrà che il miracolo è vero e esiste fino ad oggi. E vi lascio qui nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo, che Dio vi benedica, che Gesù vi benedica con la salute, con la pace, con la prosperità, che Dio ti aiuti tutto quello che ha bisogno. E leggete la Bibbia, la Nuova Alianza, il Vangelo di Gesù e gli scritti apostolici. Vi lascio nella pace. Alla prossima. Shalom, shalom.